Tanto tuonò che piove, ma a conti fatti nel Bellunese la situazione si è rivelata meno critica del previsto e si tira un sospiro di sollievo, anche se dopo la tempesta Vaia il territorio continua a mostrare le conseguenze delle gravi ferite inferte da pioggia e vento. E così puntualmente smottamenti e frane hanno causato problemi alla viabilità, soprattutto nella parte alta della provincia. Fra Misurina e Carbonine, fra Arabba e il Passo Pordoi, Veneto Strade ha lavorato senza soluzioni di continuità per liberare le regionali da detriti, massi e fango e per mettere in sicurezza la circolazione interrotta venerdì pomeriggio. Conta i danni non sono pochi a Soccol di Taibona Gordino Agostino Cadorine, la cui casa la notte fra venerdì e sabato è stata investita da un fiume d'acqua fuoriuscita da una condotta dell'Enel che si presume danneggiata da uno smottamento. A Cortina fra sabato e domenica sono stati rimossi i detriti finiti nel Bigontina, nella frazione di Alverà e poco sopra la zona del lago Scin, la stessa tristemente nota per la tragedia accaduta 2 estati fa. Vento e pioggia hanno causato allagamenti e caduta di piante a macchia di leopardo dall'Alpago al Feltrino. Problemi anche a Belluno. Ci sono stati vari interventi sul territorio, prevalentemente per rimozione di alberi, i quali alberi continuano a cadere. Ciò che un tempo era un avvenimento assolutamente straordinario adesso è diventata praticamente la normalità e per quanti alberi tagliamo per mettere in sicurezza, ciò nonostante ogni volta che c'è maltempo e quando c'è vento forte continuano a cadere alberi. Interventi del personale del Comune e della Protezione Civile per la rimozione degli alberi e il ripristino delle condizioni di sicurezza alle Ronce, Tassei, Tisoi, Pedeserva e in via dei Dendrofori. La situazione meteorologica è complessivamente migliorata, ma per martedì si prevedono altri temporali anche di forte entità in tutta l'area dolomitica. Per questo motivo il Centro regionale della Protezione Civile del Veneto ha dichiarato un nuovo stato di attenzione per criticità idrogeologica e idraulica sulla rete secondaria dalle 12 di martedì alle 8 di mercoledì.